Famiglia Ermano Fratello hermano Fratello hermano Fratello madre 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 kappa cappotto sombrero cappello sombrero cappello sombrero cappello sombrero cappello abuela nonna abuela nonna abuela nonna abuela nonna abuelo nonno abuelo nonno abuelo nonno abuelo nonno sangue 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 casa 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 osso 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 fratello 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 madre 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 cappa cappa cappotto cappa cappotto sombrero cappello lo pin im laddito per si sangue misare casa osso cerebro cervello cervello oreja orecchio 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 codo gomito codo gomito codo gomito codo gomito ojo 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 cara viso cara viso cara viso cara viso dedo dito dedo dito dedo dito dedo dito ojo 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 pelo capelli pelo capelli pelo capelli pelo capelli mano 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 cabeza capo cabeza capo Cabeza capo Cabeza, capo, cerebro, cervello, cerebro, cervello, oreja, orecchio, oreja, orecchio, codo, gomito, codo, gomito. Ojo, occhio, ojo, occhio, cara, viso, dedo, guito, dedo, guito, huella, forma, huella. Orma, pelo, capilli, pelo, capilli. Mano, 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 cabeza, capo, cabeza, capo. Tacon, taco, tacón, taco, tacón, taco. Rodiglia, ginocchio. Rodiglia, ginocchio. Rodiglia, ginocchio. Rodiglia, ginocchio. Labio, labro. Labio, labro. Labio, labro. Labio, labro. Músculo, músculo. Músculo, músculo. Músculo, músculo. Músculo, músculo. Músculo. Uña, chiodo. Uña, chiodo. Uña, chiodo. Uña, chiodo. Cuello, cuello. Cuello, collo. Cuello, collo. nariz naso costilla costola costilla costola costilla costola ombro spalla ombro spalla ombro spalla ombro spalla pulgar pollice pulgar pollice pulgar pollice pulgar pollice tacon tacco tacon tacco rodiglia ginocchio rodiglia ginocchio labio labbro labio musculo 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 uña chiodo uña chiodo cuello collo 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 nariz naso nariz naso costilla costola costilla costola ombro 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 spalla ombro pulgar pollice pulgar pollice dito dedo parte dito del piede dedo del pie dito del piede dedo del piede dito del piede dito del piede lingua diente dente diente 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 hermana sorella hermana sorella hermana sorella hermana sorella droppa capi di abbigliamento droppa capi di abbigliamento droppa capi di abbigliamento droppa capi di abbigliamento botas stivali botas stivali, botas, stivali, botas, stivali, gorra, berretto, gorra, berretto, gorra, berretto, vestido, vestito, vestido, vestido, vestito, bolso, borsetta, bolso, borsetta, bolso, borsetta, collar, collana, collar, collana, collar, collana, dedo del pie, dito del piede, dedo del pie, dito del piede, lengua, lingua, lengua, lingua, diente, dente, dente, ermana, sorella, ermana, sorella, ropa, capi di abbigliamento, ropa, capi di abbigliamento, botas, stivali, botas, stivali, gorra, berretto, gorra, berretto, vestido, vestito, vestido, bolso, borsetta, bolso, borsetta, bolso, borsetta, collar, collana, collar, collana, anillo, squillare, anillo, squillare, anillo, squillare, anillo, squillare, camisa, camicia, camisa, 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 pantalones cortos, pantaloncini, pantalones cortos, pantaloncini, pantalones cortos, pantaloncini, falda, gonna, � GONNA FALDA GONNA GONNA FALDA GONNA SUETER MAGLIONE SUETER MAGLIONE SUETER MAGLIONE SUETER MAGLIONE Uniforme Bigliettera Portafoglio Bigliettera Portafoglio Bigliettera Portafoglio Bigliettera Portafoglio Comevor Sala do pranzo Comevor Sala do pranzo Comevor Sala do pranzo Comevor Sala do pranzo Bata de noce Camice da notte Bata de noce Camice da notte Bata de noce Camice da notte, bata de noce, camice da notte, cerca, recinto, cerca, recinto, cerca, recinto, anillo, squillare, anillo, squillare, camisa, camicia, camicia, pantalones cortos, pantaloncini, pantalones cortos, pantaloncini, falda, gonna, falda, gonna, sweater, maglione, sweater, maglione, uniforme, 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 biglietera, portafoglio, biglietera, portafoglio, comevor, sala do pranzo, comevor, sala do pranzo, bata de noce, camice da notte, bata de noce, camice da notte, cerca, recinto, cerca, recinto, sala soggiorno sala soggiorno sala soggiorno sala soggiorno pajano panuello panruel fazzoletto panuelo fazzoletto panuelo fazzoletto panuelo a sera marciapiede a sera marciapiede a sera marciapiede, acera, marciapiede, ventana, finestra, ventana, finestra, ventana, finestra, giarda, cortile, giarda, cortile, giarda, cortile, hogar, camino, hogar, camino, hogar, camino, pueblo, cittadina, pueblo, cittadina, pueblo, cittadina, apartamento appartamento parquet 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 soggiorno, pagnuelo, fazzoletto, pagnuelo, fazzoletto, acera, marciapiede, acera, marciapiede, ventana, finestra, ventana, finestra, guarda, cortile, guarda, cortile, hogar, camino, hogar, camino, pueblo, cittadina, pueblo, cittadina, apartamento, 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 parquet, parco, parche, parco, quadrado, piazza, quadrado, piazza, libreria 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 supermercado supermercato supermercado supermercado edificio costruzione edificio costruzione edificio costruzione edificio costruzione panaderia forno panaderia forno panaderia forno panaderia forno pierna gamba pierna gamba pierna gamba pierna gamba tobillo caviglia tobillo caviglia tobillo caviglia tobillo caviglia melocoton pesca melocoton pesca melocoton pesca melocoton pesca pie piede pie pied piede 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 cereza ciliegia cereza ciliegia cereza ciliegia cereza ciliegia Papel igienico. Carta igienica. Papel igienico. Carta igienica. Libreria. Supermercado. Supermercato. Edificio. Costruzione. Panaderia. Forno. Pierna. Gamba. Pierna. Gamba. Toviglio. Caviglia. Toviglio. Caviglia. Melocoton. Pesca. Melocoton. Pesca. Pie. Piede. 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 Cereza. Ciliegia. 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 Halacena. Cridenza. Halacena. Cridenza. Halacena. Cridenza. Duccia. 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 Cintura. vita, cintura, vita, cintura, vita, cintura, vita, baniera, vasche da bagno, baniera, vasche da bagno, baniera, vasche da bagno, cortina, tenda, cortina, tenda, bagno, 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 tenedor, forchetta, tenedor, forchetta, tenedor, forchetta, habitación, camera da letto, habitación, camera da letto, habitación, camera da letto, tubo de lampara, camino, tubo de lampara, camino, tubo de lampara, camino, tubo de lampara, Camino Puerta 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 Alacena Cridenza Alacena Cridenza Duccia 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 Cintura Vita Cintura Vita Baniera Vasche da bagno Baniera Vasche da bagno Cortina Tenda Cortina Tenda Bagno Baño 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 Tenedor Forchetta Tenedor Forchetta Habitación Cámara de leto Cámara de leto Habitación Cámara de leto Tuvo de lámpara Camino Tuvo de lámpara Camino Puerta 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 Garaje Boxauto Tio Sio Tio Sio Tio Sio Tio Sio Cocina Cuchina Cocina Cuchina Cocina Cucina Cocina Cucina Buzon Cassetta postale Buzon Cassetta postale Buzon Cassetta postale Buzon Cassetta postale Mechilla Guancia Mechilla Guancia Guancia Mechilla Guancia Mechilla Guancia Escalera La Scala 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 ceco ciego secco cieco secco cieco secco reloj orologio reloj orologio reloj orologio reloj orologio imagen immagine imagen immagine immagen immagine immagine alfombra tappeto alfombra tappeto alfombra Tappeto Alfombra Tappeto Garaje Boxauto Garaje Boxauto Tio Sio Tio Sio Cocina Cucina Cocina Cucina Buzon Cassetta postale Buzon Cassetta postale Mejilla Guancia Mejilla Guancia Escalera Le scale Escalera Le scale Ciego Cieco Ciego Cieco Cieco Reloj Orologio Reloj Orologio Imagen Immagine Imagen Immagine Alfombra Tappeto Alfombra Tappeto Sofà Divano Divano Sofà Divano Sofà Sofà Divano Mesa Tavolo Mesa Tavolo Mesa Tia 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 Sia Tia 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 Sia Tia Ceja Sopracciglio Pijama Pijama Telefono Telefono Televisione Parete Sofà Divano Mesa Tavolo Tia Zia Tia Zia Ceja sopracciglio ceja sopracciglio pijama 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 telefono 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 prima cugino prima televisión televisione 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 florero vaso florero vaso pared parete pared parete bella candela bella candela bella candela silla sedia silla sedia silla sedia silla sedia maceta pentola maceta pentola maceta pentola atras indietro atras indietro atras indietro bocca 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 corazon cuore corazon cuore corazon cuore palillos bastoncini palillos bastoncini palillos bastoncini palillos bastoncini baso baso tazza baso tazza baso tazza baso baso tazza tazza Manta coperta manta, coperta, manta, coperta, manta, coperta, cuciglio, contello, cuciglio, contello, cuciglio, coltello, cuciglio, coltello, bella, candela, bella, candela, siglia, sedia, siglia, sedia, maceta, pentola, maceta, pentola, atras, indietro, bocca, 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 corazon, cuore, corazon, cuore, palillos, bastoncini, palillos, bastoncini, baso, tazza, baso, tazza, manta, coperta, manta, coperta, cuciglio, coltello, serviglietta, tovagliolo, serviglietta, tovagliolo, serviglietta, tovagliolo, serviglietta, tovagliolo, cinta, nastro, cinta, nastro, cinta, nastro, cinta, nastro, plato, piatto, plato, piatto, piatto, cuciara, cucchiaio, cucchiara, cucchiaio, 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 cucchiara, cucchiaio, porton, cancello, porton, cancello, porton, cancello, porton, cancello, cinturon, cintura, cinturon, cintura, cintura, cinturon, cintura, quenco, ciotola, quenco, ciotola, quenco, ciotola, petera, bollitore, petera, bollitore, petera, bollitore, petera, bollitore, forno, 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 refrigerador, frigorifero, servilleta, tovagliolo, servilleta, tovagliolo, cinta, nastro, cinta, nastro, plato, piatto, plato, piatto, cucciara, cucchiaio, cucciara, cucchiaio, porton, cancello, porton, cancello, cinturon, cintura, cinturon, cintura, cuenco, ciotola, cuenco, ciotola, petera, bollitore, petera, bollitore, forno, forno, refrigerador, frigorifero, refrigerador, frigorifero, lavabo, lavello, lavabo, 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 ombrallo paraguas ombrallo paraguas ombrallo paraguas ombrallo papelera cestino papelera cestino papelera cestino papelera cestino bufanda sciarba bufanda sciarba bufanda sciarba bufanda sciarba cama letto cama letto cama letto cama letto tecio soffitto tecio soffitto tecio soffitto tecio soffitto peine pettine peine pettine peine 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 pettine corvata cravatta corvata cravatta corvata cravatta corvata cravatta padre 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 toalla asciugamano toalla asciugamano toalla asciugamano toalla asciugamano lavabo lavello lavabo lavello paraguas ombrello paraguas ombrello papelera cestino papelera cestino bufanda sciarba sciarba bufanda sciarba cama letto cama letto tecio soffitto tecio soffitto soffitto peine pettine peine pettine corvata corvata cravatta corvata cravatta padre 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 toalla asciugamano toalla asciugamano lampara lampada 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 cuscino, almohada, cuscino, almohada, cuscino, almohada, cuscino, oja, foglio, oja, foglio, estante, mensola, pecio, il petto, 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 gabinete, consiglio dei ministri, gabinete, consiglio dei ministri, gabinete, consiglio dei ministri, espejo, specchio, espejo, specchio, specchio, la carretera, strada, la carretera, strada, la carretera, strada, la carretera, strada, escala, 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 Scala Piso Pagmimento Lampara Lampada Lampara Lampada Almohada Cuscino Almohada Cuscino Hoja Foglio Hoja Foglio Estante Mensola Estante Mensola Pecio Il petto Pecio Il petto Gabinete Consiglio dei Ministri Gabinete Consiglio dei Ministri Espejo Specchio Espejo Specchio La carretera Strada La carretera Strada Escala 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 Piso Pagmimento Piso Pagmimento Joyería Joyelería Joyería Joyelería Joyería Joyelería Joyería Joyelería frentè, fronte, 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 jabon, sapone, jabon, sapone, cepillo de dientes, spezzolino de denti, barbilla, mento, barbilla, mento, barbilla, mento, barbilla, mento, hígado, fégato, hígado, fégato, hígado, fégato, pasta dental, denti fricho, frutta, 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 frutta. frutta estomago sotano sotano joyería joyería frente fronte fronte jabón sapone jabón sapone cepillo de dientes spezzolino de denti cepillo de dientes spezzolino de denti barbilla mento barbilla mento hígado fígado hígado fígado pasta dental dentifricio pasta dental dentifricio fruta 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 estómago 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 sotano seminterrato sotano seminterrato manzana unela manzana unela manzana unela manzana unela chaqueta jacca jaqka chaqueta jaqya chaqueta jaqa chaqueta cajón cassito cajón Cassetto Cajon Cassetto Cajon Cassetto Cuerpo Corpo Cuerpo Corpo Cuerpo Corpo Cuerpo Corpo Platano Banana Platano Banana Platano Banana Platano Banana Muslo Coscia Muslo Coscia Muslo Coscia Muslo Coscia Pulmone Brazo Braccio Brazo Braccio Brazo Braccio Limón Limone Limón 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 Fresa Frágola Fresa Frágola Fresa Frágola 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 Manzana Mela Manzana Mela Chaqueta Jacka Chaqueta Jacka Cajón Cassetto Cajón Cassetto Cuerpo Corpo Cuerpo Corpo Platano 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 Banana Muslo Coscia Muslo Coscia Pulmón Colón Tal polmone, brazo, braccio, braccio, limone, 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 fresa, fragola, fresa, fragola, sandia, anguria, sandia, anguria, sandia, anguria, ripollo, cavolo, ripollo, cavolo, ripollo, cavolo, ripollo, cavolo, zanahoria, carota, zanahoria, carota, zanahoria, carota, cebolla, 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 cipolla, cebolla, cipolla, cebolla, cipolla, guisante, pisello, guisante, pisello ghisante pisello ghisante pisello patata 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 comida cibo comida un pane Pane Paspel Torta Paspel Torta Paspel Torta Paspel Torta Caramelo Caramela Caramelo Caramela Caramelo Caramela Caramelo Caramela Sandia Anguria Sandia Anguria Repollo Cavolo Repollo Cavolo Zanahoria Carota Zanahoria Carota Cebolla Cipolla Cebolla Cipolla Ghisante Pisello Ghisante Pisello Patata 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 Comida Cibo Comida Cibo Pan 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 Pastel Torta Pastel Torta Caramelo Caramela Caramelo Caramela Cheso Formaggio Cheso Formaggio Cheso Formaggio Cheso Formaggio Pollo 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 uovo lecce latte lecce latte lecce latte lecce latte tarta torta tarta torta Tarta Torta Tarta Torta Sandwiche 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 Fillette Bistecca Filete Bistica Filete Bistica Filete Bistica Agua Acqua Agua Acqua Agua Acqua Agua Fabbrica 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 Estación de Bomberos Caserma de Pompieri Estación de Bomberos Caserma de Pompieri Estación de Bomberos Caserma de Pompieri Estación de Bomberos Caserma dei pompieri Cheso Formaggio Cheso Formaggio Pollo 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 Guevo Uovo Guevo Uovo Lecce Latte Lecce Latte Tarta Torta Tarta Torta Sandwich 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 Filete Bistecca Filete Bistecca Agua Acqua Agua Acqua Fabbrica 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 Estación de Bomberos Caserma dei Pompieri Estación de Bomberos Caserma dei Pompieri Mercado Mercato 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 Tiza Gesso, tiza, gesso, tiza, gesso, tiza, gesso. Museo, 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 museo. Museo, oficina postal, ufficio postale, restaurante. Restaurante, calle, strada. Calle, strada. Subterraneo, metropolitana. Subterraneo, metropolitana. Subterraneo, metropolitana. Subterraneo, metropolitana. Teatro. teatro semáforo semáforo hierba hierba mercato tiza gesso museo museo ristorante calle strada calle strada subterraneo metropolitana teatro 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 semáforo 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 hierba erba hierba erba colina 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 isla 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 lago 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 faro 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 montagna montagna huerta frutteto huerta frutteto estanque staño estanque staño estanque staño arcoiris arco baleno arco iris arco baleno arco iris arco baleno arco iris arco baleno mar Mare Cielo Cielo Collina Isla Isla Lago Faro Faro Montaña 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 Arcobaleno Arcoiris Arcobaleno Mar Mare Mar Mare Cielo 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 Estación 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 corriente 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 riuscielo corriente riuscielo valle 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 ola onda ola onda ola ola onda bosche boschi bosche boschi bosche boschi bosche boschi colegio scuola colegio scuola colegio scuola colegio scuola transporte trasporto transporte trasporto transporte trasporto transporte trasporto avion aereo avion aereo avion aereo avion aereo globo pallonchino globo pallonchino globo pallonchino globo pallonchino enviar nave estazione corriente valle ola ola onda bosche bosche boschi colegio scuola colegio scuola transporte trasporto transporte trasporto avion aereo globo palloncino globo palloncino enviar nave nav bahia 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 Ponte Puente Ponte Nube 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 Puerto Porto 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 Bote Barca Bote Barca Bote Barca Bote Barca Autobus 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 Coce. Auto. Coce. Auto. Coce. Auto. Coce. Auto. Elicottero. elicottero motocicleta motociclo motocicleta motociclo motocicleta motociclo motocicleta motociclo astronave navicella spaziale astronave navicella spaziale astronave navicella spaziale bahia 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 puente ponte puente ponte nube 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 puerto porto puerto porto bote barca bote barca autobus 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 coche auto coche auto sugo elicottero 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 motocicleta motociclo motocicleta motociclo astronave navicella spaziale astronave navicella spaziale jugo succo jugo succo jugo succo jugo succo submarino sottomarino submarino sottomarino submarino sottomarino submarino sottomarino sottomarino entrenar treno entrenar treno entrenar treno Entrenar Treno Camion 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 Silla de ruedas Sella di rottone Silla di rottone Sella di rotone Silla de ruedas Sola Rotele Silla de ruedas Sola Rotele Aeropuerto Aeroporto Aeropuerto Aeroporto Aeropuerto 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 Playa Spiaggia Playa spiaggia, playa, spiaggia, playa, spiaggia, cueva, grotta, cueva, grotta, cueva, grotta, accantilado, scogliera, entrata, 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 jugo, succo, jugo, succo, submarino, sotomarino, submarino, sotomarino, entrenar, treno, entrenar, treno, camión, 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 silla de ruedas, sedia e rotelle, silla de ruedas, sedia e rotelle, aeropuerto, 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 playa, spiaggia, playa, spiaggia, cueva, grotta, cueva, grotta, acantilado, scogliera, acantilado, scogliera, entrada, entrata, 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 gimnasio, palestra, gimnasio, palestra, gimnasio, palestra, biblioteca, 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 biblioteca apio sedano apio sedano apio sedano apio sedano mais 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 pepino cetriolo tepino, cetriolo, tepino, cetriolo, tepino, cetriolo, campo, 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 campo campo lechuga lattuga lechuga lattuga lechuga lattuga lechuga lattuga calabaza zucca calabaza zucca calabaza zucca calabaza zucca tomate pomodoro tomate pomodoro tomate pomodoro tomate pomodoro uva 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 bioteca apio sedano apio sedano mais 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 pepino pepino cetriolo pepino cetriolo campo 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 lechuga lattuga lechuga lattuga calabaza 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 melone naranja naranja pera pera piña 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 burro mantequilla burro café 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 galleta biscotto galleta biscotto galleta biscotto galleta biscotto hamburguesa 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 gelato melon melone melon melone naranja arancia naranja arancia pera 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 piña ananas piña ananas cerveza birra cerveza birra mantequilla burro mantequilla burro café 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 galleta biscotto galleta biscotto hamburguesa hamburger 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 gelato gelato pizza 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 Ensalada Sopa La minestra Sopa La minestra Sopa La minestra Tè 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 Vino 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 Grandes almacenes Grande magazino Grandes almacenes Grande magazino Grandes almacenes Grande magazino Grandes almacenes Grande magazino Oficina, ufficio Pizza, pizza, pizza Ensalada, insalata Sopa, la minestra Té Vino, vino Banco, banca Iglesia, chiesa Farmacia, farmacia Farmacia, farmacia Grandes almacenes Grande magazino Grandes almacenes Grande magazino Oficina Ufficio Estacionamiento Postillo Estacionamiento Postillo estacionamiento postillo autobus escolar scuola bus autobus escolar scuola bus autobus escolar scuola autobus escolar scuola bus piscina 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 salone de clases aula salone de clases aula salone de clases aula salone de clases aula pizarra levaña pizarra levaña pizarra levaña pizarra levaña libro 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 mochila borse borsa del libro mochila borse del libro mochila borse del libro mochila borse del libro MAPA CARTA GEOGRAFICA MAPA CARTA GEOGRAFICA MAPA CARTA GEOGRAFICA MAPA CARTA GEOGRAFICA CASA DE CAMPO AGRI TURISMO CASA DE CAMPO AGRI TURISMO CASA DE CAMPO AGRI TURISMO CASA DE CAMPO Agriturismo Estudiante Aluno Estudiante Aluno Estudiante Aluno Estudiante Aluno Estacionamiento Postigio Estacionamiento Postigio Autobus escolar Scolabus Autobus escolar Scolabus Piscina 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 Salon de clases Aula Salon de clases Aula Pizarra La baña Pizarra La baña Libro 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 Mochila Borsa del libro Mochila Borsa del libro Mapa Carta geográfica Carta geográfica Mapa Carta geográfica Casa de campo Agriturismo Casa de campo Agriturismo Estudiante Aluno Estudiante Aluno Profesor Insegnante Profesor Insegnante Profesor Insegnante Libro de texto Libro de texto Manuale Libro de texto Manuale Libro de texto, manuale, boligrafo, sfera, boligrafo, sfera, boligrafo, sfera, boligrafo, sfera. Lapiz de color, pastello, borrador, gomma per cancellare, borrador. Gomma per cancellare, quaderno, taquino, quaderno, taquino, quaderno, taquino, pintar, dipingere, pintar, dipingere, pintar, dipingere. Papel, carta, papel, carta, papel, carta, papel, carta, lapiz, matita, lapiz, matita, lapiz. Regla, righello, regla, righello, regla, righello, regla. Regla, righello, profesor, insegnante, profesor, insegnante. Libro de texto, manuale, libro de texto, manuale. Boligrafo, sfera, boligrafo, sfera, lapiz de color, pastello, lapiz de color, pastello. Borrador, gomma per cancellare, borrador. Gomma per cancellare, quaderno, taquino, quaderno, taquino, pintar, dipingere, pintar, dipingere. Papel, papel, carta, papel, carta, papel, carta, lapiz, matita, lapiz, matita. Regla, righello, regla, righello. Tijeras, tijeras, fórbici, tijeras, fórbici. Oso, orso, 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 orso. Camello, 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 camello. Camello, camello, camello. Ciervo, cervo, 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 cervo. Ciervo, cervo, cervo. Elefante. Elefante, elefante. Elefante Zorro Volpe Zorro Volpe Zorro Volpe Rio Fiume Rio Fiume Rio Fiume Rio Fiume Giraffa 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 Ippopotamo canguro tijeras forbici oso orso camello ciervo elefante elefante zorro volpe zorro rio fiume rio fiume giraffa giraffa ippopotamo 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 canguro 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 leopardo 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 Leone Lagartija Lucertola Lagartija Cafeteria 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 Mono Scimmia Mono Scimmia Mono Scimmia Mono Scimmia Diapositiva Pinguino Rhinoceronte Rhinoceronte Serpiente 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 Tigre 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 Leopardo Leon Lagartija Lucertola Lagartija Lucertola Cafeteria Cafetteria Cafetteria Mono Scimmia Mono Scimmia Diapositiva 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 Pinguino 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 Rinoceronte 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 Serpiente Serpente Serpiente Serpente Tigre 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 Granja Azienda Azienda Agricola Granja Azienda Agricola Granja Azienda Agricola Tortuga Tartaruga Tortuga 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 Tartaruga Lobo Lupo lobo toro toro gatto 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 can perro can perro can can burro asino burro asino burro asino burro pato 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 granjero contadino granjero contadino granjero contadino granjero contadino granja azienda azienda agricola tortuga tartaruga tortuga tartaruga lobo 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 lupo toro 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 gatto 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 mucca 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 perro Cane. Perro. Cane. Burro. Asino. Burro. Asino. Pato. Hanedra. Pato. Hanedra. Granjero. Contadino. Granjero. Contadino. Rana. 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 Cabra. Capra. Cabra. Capra. Cabra. Capra. cabra gallina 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 cavallo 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 Gattito Raton Topo Raton Topo Cerdo Mayale Cerdo Mayale Cerdo Mayale Conejo Coniglio Conejo Coniglio Conejo Coniglio Oveja Pecora Oveja Pecora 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 Pavo Rana Rana Cabra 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 Gallina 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 Caballo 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 Gattino Raton Topo Raton Topo Cerdo Maiale Cerdo Maiale Conejo Coniglio Conejo Coniglio Oveja Pecora Oveja Pecora Pavo Tecchino Pavo Tecchino Murcielago Pipistrello Murcielago Pipistrello Murcielago Pipistrello Murcielago Pipistrello Cuervo Corvo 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 Buo, Gufo, Buo, Gufo, Loro, Peppagallo, Loro, Peppagallo loro, pappagallo, loro, pappagallo, gorrion, passero, gorrion, passero, gorrion, passero, cigno, gorrion, passero, cisne, cigno, cigno, golondrina, ingoiare, golondrina, ingoiare, golondrina, ingoiare, golondrina, ingoiare, pappajaro carpintero, picchio, pappajaro carpintero, picchio, pappajaro carpintero, picchio, halcón, falco, halcón, falco, halcón, falco, murciélago, pipistrello, murciélago, pipistrello, cuervo, corvo, cuervo, corvo, aguila, aquila, buo, gufo, buo, gufo, loro, pappagallo, loro, pappagallo, gorrion, passero, gorrion, passero, cigno, cisne, cigno, cisne, cigno, golondrina, ingoiare, pappajaro carpintero, picchio, pappajaro carpintero, picchio, picchio, halcón, falco, halcón, falco, halcón, falco, nido, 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 nido paloma piccione paloma piccione paloma piccione paloma piccione congelación congelamento congelación congelamento Congelazione Congelamento Congelazione Congelamento Formiga Formica Formiga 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 Mariposa Farfall Mariposa Farfalla Mariposa Farfalla Mariposa Farfalla Cigarra Cicala Cigarra Cicala Cigarra Cicala Cigarra Cicala Libelula Libellula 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 volar saltamontes cavalletta caracol lumaca caracol lumaca caracol lumaca lumaca nido paloma piccione paloma piccione congelación congelamento congelación congelamento hormiga formica formiga formica mariposa farfalla mariposa farfalla cigarra cicala cigarra cicala libellula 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 volar volare volar volare saltamontes cavalletta saltamontes cavalletta caracol lumaca caracol lumaca araña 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 sello foto sello Fota Sello Fota Sello Fota Tiburon Squalo Tiburon Squalo Tiburon Squalo Tiburon Squalo Tortuga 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 Ballena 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 Lirio Guillo Pensamiento Viola del pensiero Pensamiento Viola del pensiero Pensamiento Viola del pensiero Pensamiento Viola del pensiero Rosa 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 Tulipan Tulipano Tulipan Tulipano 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 Violeta Viola Violeta Viola violeta, viola, violeta, viola, araña, ragno, araña, ragno, sello, foca, sello, foca, tiburón, squalo, tiburón, squalo, tortuga, tartaruga, tortuga, tartaruga, ballena, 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 lirio, ghiglio, lirio, ghiglio, pensamiento, viola del pensiero, pensamiento, viola del pensiero, rosa, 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 tulipán, tulipano, tulipano, violeta, viola, violeta, viola, espazio, spazio, espazio, spazio, espazio, espazio, spazio, extraterrestre, alieno, extraterrestre, alieno, extraterrestre, alieno, extraterrestre, alieno, extraterrestre, alieno, cometa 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 tierra terra tierra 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 Terra Jupiter Giove Marte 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 Mercurio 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 Luna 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 luna, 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 luna Nettuno, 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 Nettuno Nettuno, Nettuno, Nettuno Espacio, Spazio Espacio Espacio Extraterrestre Alieno Extraterrestre Alieno Astronauta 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 Cometa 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 Tierra Terra Tierra Terra Júpiter Giove Júpiter Giove Marte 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 Mercurio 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 Luna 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 Nettuno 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 Pluton Plutone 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 RAZO SATURNO TRANSBORDADOR ESPACIAL SPIECE SHUTTLE TRANSBORDADOR ESPACIAL SPIECE SHUTTLE TRANSBORDADOR ESPACIAL SPIECE SHUTTLE TRANSBORDADOR ESPACIAL SPIECE SHUTTLE ESTRELLA STELLA ESTRELLA STELLA ESTRELLA STELLA ESTRELLA STELLA DOM SOLE DOM SOLE DOM SOLE DOM SOLE URANO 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 CLIMA Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Clima. Tempo meteorologico. Nublado. Nuvoloso. Nublado. Nuvoloso. Nublado. Nuvoloso. Nublado. Nuvoloso Frio Freddo Frio Freddo Frio Freddo Frio Freddo Pluton Pilutone Pluton Pilutone Coete Razo Coete Razo Saturno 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 Transbordador espacial Space Shuttle Transbordador espacial Space Shuttle Estrella Stella Estrella Stella Dom Sole Dom Sole Urano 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 Clima Clima Tempo meteorologico Clima Tempo meteorologico Nublado Nuvoloso Nublado Nuvoloso Frio Frio Freddo Frio Freddo Guai Freddo Guai Freddo Guai Freddo Guai Freddo Brumoso Nebbioso Caliente Caldo Caliente Caldo Caliente Caldo Caliente Caldo Relampago Fulmine Relampago Fulmine Relampago Fulmine Relampago Fulmine Lluvioso Piovoso Lluvioso Piovoso Lluvioso Piovoso Lluvioso Piovoso Nevado Nevoso Nevado Nevoso Nevado Nevoso Nevado Nevoso Tormentoso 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 Tempestoso Tormentoso Tempestoso Tormentoso Tempestoso soleado o soleggiato calentar caldo ventoso guai freddo brumoso nebbioso caliente caliente caldo caldo relampago fulmine relampago fulmine giubioso piovoso nevado tormentoso tempestoso tormentoso tempestoso soleado soleggiato soleado soleggiato calentar caldo calentar caldo ventoso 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 mes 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 enero Gennaio Gennaio Febrero Marzo Marzo Abril April April Mayo potrebbe junio junio julio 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 septembre septembre septembr septembre mes Mes Mese Mes Mese Enero Gennaio Enero Gennaio Febrero Febraio Febrero Febraio Marzo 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 Abril Aprile Abril Aprile Mayo Potrebbe Mayo Potrebbe Junio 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 Julio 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 Agosto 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 Septiembre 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 Octubre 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 noviembre diciembre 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 día giorno día giorno día giorno día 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 semana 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 domingo domenica domingo domenica domingo domenica martes martedí martes martedì martes martedì miércoles mercoledì miércoles mercoledì miércoles mercoledì miércoles mercoledì jueves juvedì jueves juvedì jueves juvedì jueves juvedì viernes venerdì viernes venerdì viernes venerdì viernes venerdì novembre novembre diciembre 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 dicembre día giorno día giorno semana settimana semana settimana domingo domenica domingo domenica martes martedì martes martedì martedì miércoles mercoledì miércoles mercoledì jueves juvedì jueves juvedì viernes venerdì viernes venerdì sábado sábato sábado sábato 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 primavera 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 verano estate otonio autunno autunno otonio autunno otonio autunno invierno inverno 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 gancio oca gancio oca gancio oca gancio oca futbol calcio fútbol calcio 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 baloncesto pelacanestro baloncesto pelacanestro baloncesto pelacanestro baloncesto pelacanestro pescar pesca pesca pescar pesca pescar pesca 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 ping pong sabato sabato primavera verano estate otonio autunno otonio autunno invierno inverno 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 gancio oca gancio oca football calcio fútbol calcio baloncesto pelacanestro baloncesto pelacanestro pescar pesca pescar pesca mesa de tenis ping pong mesa de tenis ping pong navegación andar en barca navegación andar en barca navegación andar en barca navegación andar en barca patinaje patinando sciare nadando nuoto voleibol pallavolo lucia lotta lucia lotta lucia lotta lucia lotta bloccare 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 muñeca muñeca bambola muñeca muñeca bambola muñeca muñeca bambola guante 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 Guanto Rompecabezas Puzzle Rompecabezas Puzzle Rompecabezas Puzzle Rompecabezas Puzzle Navegación Andar en barca Navegación Andar en barca Patinaje Patinando Patinaje Patinando Eschi Sciare Eschi Sciare Nadando Nuoto Nadando Nuoto Volleyball Pallavolo Volleyball Pallavolo Lucia Lotta Lucia Lotta Bloquear Blocare Bloquear Blocare Muñeca Bambola Bambola Muñeca Bambola Guante Guanto Guante Guanto Rompecabezas Puzzle Rompecabezas Puzzle Saltar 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 la cuerda Saltare la corda Saltar la cuerda Saltar la corda Abeja Abeca Abeja ape, abeja, ape, cascara, conquilla, cascara, conquilla, cascara, conquilla, cascara, conquilla, Delfin, Delfino, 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 Delfino Chiaro Chiaro Organo Organo Triangulo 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 Trompeta Tromba Tromba trompeta, tromba, trompeta, tromba, violin, violino, violin, violino, violino, violin, violino. Saltar la cuerda, saltare la corda, saltar la cuerda, saltare la corda, abeja, ape, abeja, ape, cascara, conchilla, cascara, conchilla, delfino, delfino, delfino. coro, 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 gitarra, chitarra, gitarra, chitarra, organo, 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 triangolo, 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 trompeta, tromba, trompeta, tromba, violin, violino, violin, violino, xilofono, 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 x attrice, attrice, architecto, architetto, artista, artista panadero panettiere barbero barbiere barbero barbiere barbero barbiere carpintero falegname carpintero falegname carpintero falegname carpintero falegname monigote de nieve pupazzo di neve pupazzo di neve pupazzo di neve comico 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 gigante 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 Actrice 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 Architetto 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 Artista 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 Panadero Panettiere Panadero Panettiere Barbero Barbiere Barbero Barbiere Carpintero Falegname Carpintero Falegname Monigote de nieve Tupazzo di neve Monigote de nieve Tupazzo di neve Comico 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 Gigante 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 Compositor Compositore Compositor Compositore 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 Cucinar Cucinare Cucinar Cucinare Cucinar Cucinare Cucinar Cucinare Bailarin Ballerino Bailarin Ballerino Bailarin Ballerino Bailarino Dentista Primero Primo Primero Primo Primero Primo Primero Primo Segundo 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 Secondo Tercero Terzo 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 Quarto Il quarto Quarto Il quarto Quarto Il quarto. Quarto. Il quarto. Quinto. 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 todo, totale, todo, totale, todo, totale, todo, totale compositor, compositore, compositor, compositore, cocinar, cucinare, bailarino, bailarino, ballerino dentista, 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 dentista primero, primo, primero, primo segundo, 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 segundo terzo, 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 terzo quarto, il quarto, quarto, il quarto quinto, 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 quinto todo, totale, todo, totale conduttor, autista, conduttor, autista conduttor, autista, conduttor, autista ingegniero, ingegnare, ingegniero, ingegnare, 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 ingegnere, esploratore, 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 exploratore esploratore, esplorador, esploratore, bombero, pompiere, bombero, pompiere, bombero, pompiere, pescador, pescatore, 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 tendero, droghiere, tendero, droghiere, tendero, droghiere, juez, giudice, juez, giudice, juez, giudice, juez, giudice, avvocato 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 mago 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 Ingeniero Ingegnere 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 Esplorador Esploratore Esplorador Esploratore Bombero Pompiere Bombero Pompiere Pescador Pescatore Pescador Pescatore Tendero Droghiere Tendero Droghiere Juez Giudice Juez Giudice Avogado Avvocato Avogado Avvocato Mago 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 Modelo Modello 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 Musico Musicista Musico Musicista Musico Musicista Musico Musicista Enfermera Infermiera Enfermera Infermiera Enfermera Infermiera Enfermera Infermiera FOTOGRAFO FOTOGRAFO Pianista Pianista Pilota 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 Polizia Poliziotto Polizia Poliziotto Polizia Polizia soldato erudito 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 científico scienziato musicista enfermera infermiera infermiera fotografo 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 pianista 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 piloto pilota pilota polizia poliziotto polizia poliziotto cartero postino cartero postino soldado soldato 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 erudito studioso erudito studioso científico scienzi陳 científico scienziato secretario secretario cantante sastre sarto sastre violinista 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 camarero cameriere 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 cameriera obrero lavoratore obrero lavoratore negro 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 azul blue azul blue marrone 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 Marrone, Marron, Marrone Secretario, Secretario, Secretario Cantante, Cantante, Cantante Cantante, Sastre, Sarto Sastre, Sarto Violinista, Violinista Violinista, Violinista Camarero, Cameriere Camarero, Cameriere Camarera, Cameriera Camarera, Cameriera Obrero, Lavoratore Obrero, Lavoratore Negro, Nero Negro, Nero Azul, Blu Marron, Marrone Marron, Marrone Oro, Oro Oro, Oro Oro, Oro Oro, Oro Oro Verde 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 Rosado Rosa Rosado Rosa rosado rosa rosado rosa púrpura viola púrpura viola púrpura viola púrpura viola rojo rosso rojo rosso rojo rosso rojo rosso blanco bianca blanco bianca blanco bianca blanco bianca amarillo giallo amarillo giallo amarillo giallo amarillo giallo circo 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 Circulo Cerchio Cono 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 Oro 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 Gris Grigio Gris Grigio Verde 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 Rosado Rosa Rosado Rosa Purpura Viola Rojo Rosso Rojo Rosso Rosso Blanco Bianca Blanco Bianca Amarillo Giallo Amarillo Giallo Circulo Cerchio Circulo Cerchio Cono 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 Cubo Cugo Cubo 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 Cupo diamante piramide piramide esfera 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 espiral esfera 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 punto angulo angulo centro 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 altura altezza altura altezza altura altezza profondità profondità profundità profondità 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 cubo Cubo Diamante Piramide Esfera Sfera Espiral Spirale Punto Angulo Angulo Angolo Centro Centro Altura Altezza Altura Altezza Profondità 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 Anciura Larghezza Anciura Larghezza Anciura Larghezza Anciura Centimetro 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 metro chilometro pulgada pollice pies piedi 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 novellista romanziere novellista romanziere novellista romanziere miglia miglio miglia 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 miglio grammo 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 chilogrammo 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 ancura larghezza ancura larghezza centimetro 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 metro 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 chilometro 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 pulgada pollice pulgada pollice pies piedi pies piedi novellista romanziere novellista novellista romanziere miglia miglio miglia miglio grammo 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 chilogrammo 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 onza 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 libra onza libra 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 uno uno dos due dos due dos due dos due tres tre tres tre tres tre tres tre quattro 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 cinque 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 sei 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 olci otto olco otto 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 ocho otto nueve nove nueve nove nueve nove nueve onza oncia onza oncia libra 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 uno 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 dos due dos due tres tres tre tre quattro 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 cinque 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 seis sei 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 ocho otto ocho otto nueve nove nueve diez dieci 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 Trimestre Sì, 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 S Mil, mille, 1000 Diezmil, diecimila Diezmil, diecimila Diezmil, diecimila Diecimila Ora Tempo Ora Tempo Ora Tempo Ora Tempo Plata Argento Plata Argento Plata Argento Plata Argento Minuto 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 Mañana Mattina Mañana Mattina Mañana Mattina Mañana Presidente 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 10, dieci, 10, dieci, trimestre, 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 100, chanto, 100, chanto, mil, mile, mil, mille, diec mil, diecimila, diecimila, ora, tempo, ora, tempo, plata, argento, plata, argento, minuto, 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 manana, mattina, manana, mattina, presidente, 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 tarde, pomeriggio, tarde, pomeriggio, tarde, pomeriggio, tarde, pomeriggio, noce, sera, noce, sera, noce, sera, noce, sera, continuar, drago, continuar, drago, continuar, drago, fantasma, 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 mumia, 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 Mummia. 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 Unicornio. Unicorno. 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 합 Sheikh Mohammed. vampiro bruja strega bruja emozione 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 temeroso impaurito continuar drago fantasma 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 mumia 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 unicornio unicorno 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 vampiro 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 bruja strega strega bruja strega emozion emozione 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 temeroso impaurito temeroso impaurito divertido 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 enojado arrabbiato, enojado, arrabbiato, enojado, arrabbiato, enojado, arrabbiato, allegre, alegro, alegre, alegre, alegro, alegre, alegre, alegro, encantado, contentissimo, encantado, Contentissimo Encantado Contentissimo Encantado Contentissimo Decepcionado Deluso Decepcionado Deluso Decepcionado Deluso Decepcionado Deluso Furioso Furioso Feliz Contento Feliz Contento Feliz Contento Feliz Contento Solitario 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 Orgulloso Orgoglioso Orgulloso Orgoglioso Orgulloso Orgoglioso Triste Divertido Enojado Arrabiato Arrabiato Alegre Allegro Allegro Encantado Contentísimo Encantado Contentísimo Decepcionado Deluso Furioso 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 Feliz Contento Feliz Contento Solitario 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 Orgulloso Orgoglioso Orgulloso Orgoglioso Triste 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 Satisfecio Soddisfatto Satisfecio Soddisfatto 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 timido sorprendido sorpreso sorprendido suspicaz sospetto sospicaz preocupado preocupado descanso o rompere descanso o rompere chiamata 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 toftare LLEVAR TRANSPORTARE LLEVAR TRANSPORTARE LLEVAR TRANSPORTARE CAPTURA CAPTURARE CAPTURA CAPTURARE CAPTURA CAPTURARE CAPTURA CAPTURARE Abrazo Satisfecho Soddisfatto Timido Sorprendido Sorprendido Suspicaz Sospetto Preoccupato Descanso O rompere Chiamata Llevar Trasportare Llevar Trasportare Captura Capturare Captura Capturare Abrazo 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 Aplaudir Aplaudire Aplaudire Subida Escalata Ansioso Gatear Strisciare Gatear Strisciare Gatear Strisciare Condusir Guidare Condusir Guidare Condusir Guidare Condusir Guidare Golpear Colpire Golpear Colpire Golpear Colpire Golpear sostenere tenere saltar saltare saltar saltare saltar saltar saltare mira guarda mira guarda mira guarda mira guarda buscar cercare buscar cercare buscar cercare buscar cercare applaudir applaudire applaudire subida scalata subida scalata ansioso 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 gatear strisciare gatear strisciare conducir guidare conducir guidare golpear colpire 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 sostenere tenere sostenere tenere saltar saltare saltar saltare mira mira guarda mira guarda buscar cercare buscar cercare vittoria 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 navar notare navar notare navar navar notare tomar, prendere, tomar, prendere, tomar, prendere, tomar, prendere, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, toche, toccare, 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 sucio, sporco, abierto, aperto, abierto, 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 camminare, abierto, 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 camminare, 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 lavare, lavaggio, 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 Lavaggio Lavar Lavaggio Pelar Sbucciare Pelar Sbucciare Pelar Pelar Sbucciare Vittoria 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 Navar Notare Navar Notare Tomar Prendere Tomar Prendere Lanfar Gettare Lanfar Gettare Tocche Toccare Tocche Toccare Sucio Sporco Sucio Sporco Abierto Aperto Abierto Aperto Caminar Caminar Caminare Caminar Caminare Lavar Lavaggio Lavar Lavaggio Pelar Sbucciare Sbucciare Pelar Sbucciare Difficile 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 pulito limpiar pulito limpiar pulito jugar giocare jugar giocare jugar giocare jugar giocare allar tirare allar tirare allar tirare allar tirare empujar spingere empujar spingere empujar spingere empujar spingere ponere mettere ponere mettere ponere mettere ponere mettere leer leggere leer leggere leer leggere leer, leggere, passeo, giro, passeo, giro, passeo, giro, passeo, giro, correr, correre, correr, correre, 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 rasgugno, graziare, rasgugno, graziare, difficile, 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 limpiare, pulito, limpiare, pulito, jugar, giocare, jugar, giocare, allar, tirare, allar, tirare, empujar, spingere, empujar, spingere, poner, mettere, poner, mettere, leer, leggere, leer, leggere, passeo, giro, passeo, giro, correr, correre, correr, correre, rasgugno, graziare, rasgugno, graziare, ber, vedere, ber, vedere, ber, vedere, e spettacolo e spettacolo e spettacolo mostrare e spettacolo mostrare canta cantare canta cantare canta cantare canta cantare Tubarsi sentar sedersi dormir dormir� dormire dormir dormir chasquido schiocco mirar fijamente fissare mirar fijamente ghigno occhialino guiño occhiolino escribir escribì escribir escribì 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 scrivi ligero luce ligero luce ligero luce ligero luce ver vedere ver vedere spettacolo mostrare spettacolo mostrare canta cantare canta cantare sentar sedersi sentar sedersi dormir dormire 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 chaschido schiocco chaschido schiocco mirar fijamente fissare mirar fijamente fissare guigno occhiolino guigno occhiolino escribir scrivi escribir scrivi ligero luce ligero luce oscuro bullo oscuro bullo tranquilo silenzioso tranquilo silenzioso tranquilo silenzioso tranquilo ruido rumoroso ruido rumoroso ruido rumoroso ruido rumoroso nuovo, nuovo, antiguo, vecchio, antiguo, vecchio, antiguo, vecchio, agudo, acuto, aburrido, noioso, aburrido, noioso, aburrido, noioso, aburrido, noioso, costoso, barato, a buon mercato, barato, a buon mercato, barato, a buon mercato, barato, a buon mercato, facil, facile, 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 oscuro, bullo, oscuro, bullo, tranquilo, silenzioso, tranquilo, silenzioso, ruidoso, rumoroso, ruidoso, rumoroso, nuovo, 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 antiguo, vecchio, antiguo, vecchio, agudo, acuto, agudo, acuto, aburrido, noioso, aburrido, noioso, costoso, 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 barato, barato, a buon mercato, barato, a buon mercato, barato, a buon mercato, facil, facile, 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 seco, asciutto, seco, asciutto, seco, asciutto, mojado, bagnato, mojado, bagnato, mojado, bagnato, mojado, bagnato, completo, ctiano, completo, ctiano, completo, ctiano, vacio, vuoto, vacio, vuoto, vacio, vuoto, rapido, veluce, rapido, veluce, rapido, veluce, lento, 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 lento lento temprano presto temprano presto temprano presto temprano presto mira al rededor guardati in torno mira al rededor guardati in torno mira al rededor guardati in torno joven giovane joven giovane joven giovane joven giovane viva vivo viva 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 Vivo, seco, asciutto, seco, asciutto, mojado, bagnato, mojado, bagnato, completo, pieno, completo, pieno, vacio, vuoto, vacio, vuoto, rapido, veloce, rapido, veloce, lento, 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 temprano, presto, temprano, presto, mira alrededor, guarda ti entorno, mira alrededor, guarda ti entorno, joven, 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 viva, vivo, viva, vivo, muerto, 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 fuerti fuerti ricco rico pobre povero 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 debiles debole debiles debole debiles debole dormido addormentato dormido addormentato dormido addormentato despierto sveglio despierto sveglio despierto sveglio enorme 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 minúsculo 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 hermoso bellísimo hermoso bellissimo hermoso bellissimo hermoso bellissimo muerto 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 fuerte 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 rico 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 povere povero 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 debiles debole debiles debole dormido addormentato dormido addormentato despierto sveglio despierto sveglio enorme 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 minúsculo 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 hermoso bellissimo hermoso bellissimo feo brutto feo brutto feo brutto feo brutto grande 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 pequeña piccolo piccolo piccola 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 do x delgado delgado pequeño poco largo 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 lungo corto di spessore amplio largo amplio largo amplio largo amplio largo estrecho stretto estrecho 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 feo brutto feo brutto grande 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 pequeña pic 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 delgado, magro, delgado, magro, pequeño, poco, pequeño, poco, largo, lungo, largo, lungo, corto, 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 grosso, di spessore, amplio, largo, amplio, largo, e streccio, stretto, estrecho, stretto, alto, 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 bajo, basso, bajo, basso, bajo, basso, bajo, basso, superficial, superficiale, superficial, superficiale, superficial, superficiale profundo in profondità pesado pesante suave liscio suave liscio liso aspero rúbido aspero rúbido aspero rúbido aspero lontano, lejos, lontano, lejos, lontano, lejos, lontano, amable, dolce, amable, dolce. escarpado, ripido, alto, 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 bajo, basso, bajo, bajo. Basso, superficial, superficiale, superficial, superficiale, profundo, in profondità, profundo, in profondità, pesado, pesante, pesado, pesante, suave, lixo, suave, lixo, áspero, rúbido, áspero, rúbido, lejos, lontano, lejos, lontano, amable, dulce, amable, dulce, escarpado, ripido, escarpado, ripido, tradición, tradizione, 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 Patriotismo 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 Religioso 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 Conscienza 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 Cと思cienza, conscienza, conscienza, coscienza. Intellecto, intelletto, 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 intelletto. Intelletto Cultura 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 Civilizzazione Civiltà Civilizzazione Civiltà Civilizzazione, civiltà, perjudicare, pregiudizio, perjudicare, pregiudizio, perjudicare, pregiudizio, perjudicare, pregiudizio, Instinto, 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 Privilegio, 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 Priv privilegio tradizione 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 patriotismo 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 religioso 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 conciencia coscienza conciencia coscienza intelecto intelletto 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 cultura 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 civilización civiltà civilización civilità perjudicar prejudicio perjudicar prejudicio instinto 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 privilegio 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 impulso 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 virtù rivoluzione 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 estímulo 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 ambición ambizione ambición ambizione ambición Ambizione, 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 vanidad, vanità, vanidad, vanità, vanidad, vanità, Invidia, ambizia, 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 celos gelosia fatiga fatica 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 passione impulsò virtù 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 rivoluzione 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 stimolo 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 ambizione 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 vanità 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 envidia invidia envidia invidia celos gelosia fatiga fatica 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 passione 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 ambruna carestia ambruna carestia ambruna carestia ambruna carestia contar contare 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 hacer arrendere hacer arrendere hacer arrendere hacer arrendere oír origliare oír origliare oír origliare oír origliare calamidad calamità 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 Evoluzione Evoluzione Hipocrisia Personaje Personaggio Personaggio Metodo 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 Psicologia Ambruna Carestia Contar Hacer Arrendere Oír Origliare Calamidad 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 Evolución Evoluzione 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 Hipocresía Hipocrisia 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 Personaje Personaggio Personaje Personaggio Metodo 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 Psicologia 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 Caballería Cavallería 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 Literatura letteratura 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 responsabilità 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 responsabilità, sistema, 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 reto, sfida, reto, sfida. reto, sfida, monotonia, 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 desgracia, disonore, desgracia, disonore, desgracia, disonore, desgracia, disonore, lujo, luso, lujo, luso, lujo, luso. anacronismo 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 conquista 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 Cavalleria Literatura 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 RESPONSABILIDAD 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 SISTEMA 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 RETO SFIDA RETO SFIDA MONOTONÍA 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 DESGRACIA DISONORE DESGRACIA DISONORE LUJO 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 ANACRONISMO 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 amacronismo, conquista, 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 cerco, assedio, cerco, assedio, cerco, assedio, cerco, assedio, vision, intuizione, vision, intuizione, vision, intuizione, panico, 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 universo, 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 universe, universo crítica, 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 influenza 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 resistenza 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 RESISTENCIA CONVENIENTIA CONVENIENSA PRIVACION DISHAGIO DISHAGIO PRIVACION Disagio Privazione Disagio Existencia Existenza Existencia Existenza Existencia Existenza Existencia Existenza Cerco Asedio Cerco Assedio Vision Intuizione Vision Intuizione Panico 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 Universo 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 Critica Crítica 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 Influenza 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 Resistencia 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 Convenienza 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 Privación Disagio Privación Disagio Existencia Esistencia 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 Fortaleza Forza d'animo Fortaleza Forza d'animo Fortaleza Forza d'animo Fortaleza Forza d'animo Compromiso Prosperità Sacrificio Superstizione Superstizione Mirar furtivamente Sbirciare Mirar furtivamente Sbirciare Mirar furtivamente Sbirciare Simpatia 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 Perseverancia Perseveranza Perseverancia Perseveranza Perseverancia Perseveranza Perseverancia Perseveranza Asco Disgusto Asco Disgusto Asco Disgusto Asco Disgusto Monopólio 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 Fortaleza Forza d'animo Fortaleza Forza d'animo Compromiso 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 Prosperidad Prosperità Prosperidad Prosperità Sacrificio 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 Superstizione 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 Mirar furtivamente Sbirciare Mirar furtivamente Sbirciare Simpatia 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 Perseverancia Perseveranza Perseverancia Perseveranza Asco Disgusto Asco Disgusto Monopolio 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 Especies Specie especies, spece, especies, spece, especies, spece, humedad, humedità, humedad, humedità, candidato, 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 Candidato Ambiente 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 Destino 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 Obstáculo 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 Propiedad Propietà Propiedad Incrementar Aumentare Disminución Cortesía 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 Especies Speche Especies Speche Humedad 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 Candidato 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 Ambiente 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 Destino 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 Obstáculo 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 aumentare, disminuzione, diminuire, disminuzione, diminuire, cortesia, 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 teoria, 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 medio, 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 medio dar la vuelta flip dar la vuelta flip dar la vuelta flip vistazo occhiata vistazo occhiata vistazo occhiata vistazo, occhiata, agarrar, comprensione, agarrar, comprensione, agarrar, comprensione, agarrar, comprensione, tener, avere, tener, avere, tener. avere, tener, avere, defecto, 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 defecto. Política Affecto Homenaje Teoria Teoria Medio Dar la vuelta Flip Vistazo Occhiata Vistazo Occhiata Agarrar Comprensione Agarrar Comprensione Tener Avere Tener Avere Defecto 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 Occhiata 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 Ma Ma No Frustrazione Triunfo Triunfo Odio Odio Fantasia Prezzo Convenzione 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 Armonia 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 Presunción Presunzione Presunción Presunzione Ostilidad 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 Ostilità Frustración Frustrazione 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 Triunfo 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 Odio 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 Propósito Scopo Propósito Scopo Fantasia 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 ��� Fantasia Desprezio disprezzo, desprecio, disprezzo, convenzione, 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 armonia, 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 desdien, disprezzo, desdien, disprezzo, desdien, disprezzo, comentario, commento, comentario, comminto, commentario, commento, commentario, commento, trucco, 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 trucco tensione inferno alma inquinamento dibujos animados cartone animato dibujos animados cartone animato película film película film película film película aventuras aventura aventuras aventura aventuras aventura desdén disprezzo desdén disprezzo commentario commento commentario commento trucco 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 tensione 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 infierno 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 alma anima alma anima contaminación inquinamento contaminación inquinamento dibujos animados cartone animados cartone animados cartone animato película film película film aventuras aventura aventuras aventura mecanismo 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 olor profumo, olor, ensayo, tema. Lucro, profitto, funcion, funzione, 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 renascimento, renascita, renascimento, renascita, libertad, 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 genio, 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 vocazione, vocazione, VOCAZIĄNE VOCAZIĄĄON, VOCAZIĄNE, VOCAZIĄÄON VOCAZIĄĄĄNE SETE, setE, set, sete, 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 setE meccanismo, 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 olor, profumo, olor, profumo, ensayo, tema, ensayo, tema, lucro, profitto, lucro, profitto, funzione, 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 renascimento, renascimento, rinascita, libertà, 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 genio, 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 vocazione, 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 sete, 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 infancia, infanzia, infanzia, generosità, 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 Trattato Vantaggio Economia Economia Valentia Coraggio Valentia Coraggio Valentia Coraggio Valentia Coraggio Valor Coraggio Valor Coraggio Valor Coraggio Valor Coraggio Crimin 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 crimene, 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 favor, per conto, favor, per conto, favor, per conto, infancia, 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 generosidad, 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 tecnologia, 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 trattado, trattato, trattato, ventaja, vantaggio, economia, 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 valentía, coraggio, valentía, coraggio, valor, coraggio, valor, coraggio, crimen, crimine, crimen, crimine, favor, per conto, favor, per conto, dañar, danno, dañar, danno, dañar, danno, dañar, danno, la licenciatura, grado, la licenciatura, grado, locura. Follia, locura. Sobrivir, sopravvivere. Sobrivir, sopravvivere. Sobrivir, sopravvivere. Contraste, contrasto. Contraste, contrasto. Circunstancia, circunstancia. Circunstancia, circunstancia. Circunstancia, circunstancia. Circunstancia, circunstancia. Circunstancia, circunstancia. Calidad. Qualità Trastornato Irritato Trastornato Irritato Trastornato Irritato Trastornato Irritato Talento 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 Selezionar Selezionare Selezionar Selezionare Selezionar Selezionare. Selezionar. Selezionare. Dañar. Danno. Dañar. Danno. La licenziatura. Grado. La licenziatura. Grado. Locura. Follia. Locura. Follia. Sobrevivir. Sopravvivere. Sopravvivir. Sopravvivere. Contraste. Contrasto. Contraste. Contrasto. Circunstancia. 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 Calidad. Qualità. Calidad. Qualità. Trastornado. Irritato. Trastornado. Irritato. Talento. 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 Selezionar. Selezionare. Selezionar. Selezionare. Todavia, ancora Piedra Piedra Derecho Dritto Derecho Dritto Derecho Dritto Derecho Dritto Estúpido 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 stupido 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 cola coda cola coda cola coda cola coda gusto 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 pensar pensare pensar pensare pensar pensare pensar pensare garganta gola garganta gola garganta gola garganta gola herramienta strumento herramienta strumento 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 str todavía ancora todavía ancora piedra pietra piedra pietra derecho dritto derecho dritto estupido stupido stupido cola coda cola coda gusto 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 pensar pensare pensar pensare garganta gola garganta gola herramienta strumento herramienta strumento tema argomento tema argomento tradizional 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 tradizionale Traffico Viaje Viaggio Viaje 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 Giro Turno Giro Turno Giro Turno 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 Vacaciones Vacanza Vacaciones Vacanza Vacaciones Vacanza Vacaciones Vacanza Violento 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 Voce Cherer Volere Voler Cherer Voler Cherer Voler Cherer Voler Residuos Rifiuto Residuos Rifiuto Residuos Rifiuto Residuos Rifiuto fin de semana fine settimana tradizional tradizionale tradizional tradizionale traffico traffico tráfico, viaje, viaggio, viaje, viaggio, giro, turno, giro, turno, vacaciones, vacanza, vacaciones, vacanza, violento, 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 voz, voce, voce, querer, volere, querer, volere, residuos, rifiuto, residuo, rifiuto, fin de semana, fine settimana, fin de semana, fine settimana, pesar, pesare, pesar, pesar, pesare, pesar, pesare, pesar, pesare, ganar, vincere, ganar, vincere, ganar, vincere, sabiduria, saggezza, sabiduria, saggezza, sabiduria, saggezza, sabio, saggio, sabio, saggio, sabio, saggio, saggio, deseo, designario, deseo, designario, deseo, designario, incorrecto, sbagliato, poter, capace, poter, capace, poter, capace, poter, capace, poter, capace, accidente, incidente, accidente, incidente, accidente, incidente, dolor, dolore, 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 agnadir, inserisci, agnadir, inserisci, agnadir, inserisci, pesare, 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 ganar, vincere, ganar, vincere, sabiduria, saggezza, sabiduria, saggezza, sabio, saggio, deseo, desiderio, deseo, desiderio, incorrecto, sbagliato, incorrecto, sbagliato, poter, capace, poter, capace, accidente, incidente, accidente, incidente, dolor, dolore, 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 agnadir, inserisci, agnadir, inserisci, agnadir, inserisci, Permettere Solo Solo Ambulancia Ambulancia Belleza Belleza Bellezza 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 Carne di vaca Manzo Carne di vaca Manzo Carne di vaca Manzo Carne di vaca Manzo Amargo Amaro Amargo Hervir Bollire Hervir Bollire Hervir Bollire Biografia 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 Adulto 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 Permitir Permettere Permitir Permettere Solo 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 Ambulancia Ambulanza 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 Antepassado Antenato Antepasado Antenato Belleza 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 Carne de vaca Manzo Carne de vaca Manzo Amargo Amaro Amargo Amaro Hervir Bollire Hervir Bollire Biografía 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 Botella Botilla Botella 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 Unido Unido Límite Unido Límite Unido Límite Unido Límite Acerca Di Acerca Di Acerca Di Acerca Di Encima Sopra Encima Sopra Encima Sopra Sopra Encima Sopra Años Eta Años Eta Años Eta Años Eta Hace Fa Hace Fa Hace Fa Hace Fa De acuerdo essere d'accordo modestia modestia adelante avanti quasi quasi comite acerca de di encima sopra encima sopra años y ta hace fa hace fa de acuerdo essere d'accordo modestia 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 delante avanti avanti quasi quasi allo largo lungo allo largo lungo ya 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 che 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 credere abajo sotto Abajo Cuenta Cuento Cuenta Cuenta Cuento cuenta conto soplo soffio soplo soffio soplo soplo soffio tablero tavola tablero tavola tablero tavola tablero tavola adorazione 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 a lo largo lungo a lo largo lungo ya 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 art indicador ordinal masculino arte art indicador ordinal al masculino arte mendigar elemosinare mendigar elemosinare creer credere creer credere abajo sotto abajo sotto cuenta conto cuenta conto soplo sofio soplo sofio tablero tabola tablero tabola adoración adorazione adoración adorazione pedir prestado prendere in prestito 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 fondo parte inferiore fondo parte inferiore fondo parte inferiore, fondo, parte inferiore, costruir, costruire, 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 occupato cuidado cura cuidado cura cantidad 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 castillo castello castillo castillo castello castillo castello caridad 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 carita caridad carita caridad carita leyenda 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 Leggenda Comedia Pedir prestato Prendere un prestito Fondo Parte inferiore Fondo Parte inferiore Construir Costruire Construir Costruire Occupado Occupato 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 Cuidado Cura Cuidado Cura Cantidad Quantità Cantidad Quantità Castillo Castello Castillo Castello Caridad Carità Caridad Carità Leyenda Leggenda Leyenda Leggenda Commedia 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 Barrera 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 Gravedad, Gravità, Gravedad, Gravità, Gravità, Gravedad, Gravità, Siglo, Secolo, Siglo, Secolo, Siglo. Milagro, Miracolo, Animar, Rallegrare, Animar, Rallegrare, Animar, Rallegrare, Animar, Rallegrare, Masticar, Masticare, Masticar, Masticare, Masticar, Masticare, Masticar, Masticare, escogere occidentale Occidental Empleado Implegato Emplegato Implegato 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 Serrar Vicino Serrar Vicino Serrar Vicino Serrar Vicino Barrera Barriera Barrera Barriera Gravedad Gravità Gravedad Gravità Siglo Secolo Siglo Secolo Milagro Miracolo Milagro Miracolo Animar Animar Rallegrare Animar Rallegrare Masticar Masticare Masticar Masticare Escoger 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 Occidental Occidentale Occidental Occidentale Empleado Impiegato Empleado Impiegato Serrar Vicino Serrar Vicino Acuñar Moneta Acuñar Moneta Acuñar Moneta Acuñar Moneta Comun Comune Comun Comune Comun Comune Comun Comune Horizonte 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 orizzonte gloria gloria tosse tosse espíritu paes nazione paes nazione paes nazione paes nazione riecomendar e raccomandare e raccomandare e raccomandare e raccomandare corso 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 documental documentario documental documentario documental documentario documental documentario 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 orizzonte gloria tosse tosse espíritu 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 paes nazione paes nazione Recomendar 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 Recomandare Curso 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 Documental Documentario Documental Documentario Caos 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 Attitud Atteggiamento Atitud Atteggiamento Attitud Atteggiamento Attitud Atteggiamento Perigroso pericoloso rendir culto rendir culto hija dettaglio detaglio dettaglio dettaglio diario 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 rabbia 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 caos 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 attitud atteggiamento attitud atteggiamento peligroso pericoloso peligroso pericoloso rendir culto culto rendir culto culto hija figlia hija figlia detalle detaglio detalle detaglio diario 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 gravitazione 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 differente, diverso, differente, diverso, rabbia, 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 pesadilla, incubo, pesadilla, incubo, pesadilla, incubo, pesadilla. incubo, discutere, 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 suegno, sognare, sognare soltar far cadere soltar far cadere soltar far cadere durante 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 facilmente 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 esforzo elemental elementare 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 entrar accedere accedere entrar accedere Entrar. Accedere. Ejemplo. Esempio. Ejemplo. Esempio. Ejemplo. Esempio. Pesadiglia. Incubo. Pesadiglia. Incubo. Discutir. Discutir. Discutere. Suegno. Sognare. Suegno. Sognare. Soltar. Far cadere. Soltar. Far cadere. Durante. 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 Fácilmente. Facilmente. Fácilmente. Fácilmente. Esfuerzo. Sforzo. Esfuerzo. Sforzo. Elemental, elementare, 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 entrar, accedere, entrar, accedere. Ejemplo, esempio, ejemplo, esempio, excelente, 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 ejercicio, esercizio, ejercicio, esercizio, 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 experiencia, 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 ampliar estendre ampliar estendre ampliar estendre ampliar estendre etcho fatso etcho fatso fatso ecio fatso furia furia furià furia Furia Fallar Fallar Famoso Famoso Base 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 Ejercicio Experiencia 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 Ampliar Estendere Ampliar Estendere Hecho Hecho Fatto Hecho Fatto Furia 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 Fallar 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 Fallire Famos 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 Base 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 Herentia, Heredità, Herentia, Heredità, Sensazione, Sentire, Sensazione, Sentire, Sensazione, Sentire, Desierto Sanar Guarire Sanar Guarire Sanar Guarire Sanar Guarire Detener Arresto Detener Arresto Detener Arresto Detener Arresto Concentrado Concentrarse Concentrado Concentrarse Concentrado concentrarsi, concentrado, concentrarsi, felicitar, congratularsi con, felicitar, congratularsi con, felicitar, congratularsi con, felicitar, congratularsi con, suelo, terra, suelo, terra. suelo, terra, suelo, terra, adivinar, indovina, adivinar, indovina, adivinar, indovina, adivinar, indovina, habito, abitudine, accadere, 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 sensación, sentire, sensación, sentire, desierto, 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 sanar, guarire, sanar, guarire, detener, arresto, detener, arresto, concentrado, concentrarsi, concentrado, concentrarse, felicitar, congratularse con, felicitar, congratularse con, suelo, terra, suelo, terra, adivinar, indovina, adivinar, indovina, habito, abitudine, habito, habitudine, ocurrir, acadere, ocurrir, acadere, salud, salute, salud, salute, salud, salute, Salud Salute Casco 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 Servicial Útile Servicial Útile Servicial Útile Servicial Útile Esconder Nascondere Esconder Nascondere Esconder Nascondere Esconder Nascondere Historia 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 Agujero Buco Agujero Honesto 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 Sin embargo Pero Sin embargo Pero Sin embargo Pero Sin embargo Prisa Fretta Prisa Fretta Prisa Fretta Prisa Fretta Gerir Male Gerir Male Gerir Male Gerir Male Salud Salute Salud Salute Casco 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 Servicial Utile Servicial Utile Esconder Nascondere Esconder Nascondere Historia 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 Agujero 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 prisa fretta gerir male gerir male imagina immaginare immagina immaginare immagina immaginare immagina immaginare importante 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 introducir introdurre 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 Inventare Trabajo lavoro, unirsi, aderire. LLAVE DIRIGIR CONDURRE DIRIGIR CONDURRE DIRIGIR CONDURRE DIRIGIR CONDURRE SALIR PARTIRE SALIR PARTIRE SALIR PARTIRE SALIR PARTIRE ISQUIERDA Sinistra Immagina Immaginare Immagina Immaginare Importante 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 Introducir Introdurre Introducir Introdurre Inventar Inventare Inventar Inventare Trabajo Lavoro Trabajo Lavoro Unirse Aderire Unirse Aderire Llave Chiave Llave Chiave Dirigir Condurre Dirigir Condurre Salir Partire Salir Partire Izquierda Sinistra Izquierda Sinistra Línea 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 escucha ascolta perdere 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 importar importa importar importa importar importa importar importa media significare media significare media significare media significare error sbaglio error sbaglio error sbaglio error sbaglio Mezcla. Mescolare. Mezcla. Mescolare. Mezcla. Mescolare. Nazion. Necesitar. Bisugno. Necesitar. Bisugno. Necesitar. Bisugno. Necesitar. Bisugno. Vecino. Vicino di casa. Vecino. Vicino di casa. Vecino. Vicino di casa. Linea. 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 Escuta. Ascolta. Escuta. Ascolta. Perder. Perdere. Perder. Perdere. Importar. Importa. Importar. Importa. Media. Significare. Media. Significare. Error. Sbaglio. Error. Sbaglio. Mezcla. Mescolare. Mezcla. Mescolare. Nazion. Nazione. Nazion. Nazione. Necesitar. Bisugno. Necesitar. Bisugno. Vecino. Vecino. Vicino di casa. Vecino. Vicino di casa. Sobrino. Nipote. Sobrino. Nipote. Sobrino. Nipote. Sobrino. Nipote. Nadie. Nessuno. Nadie. Nessuno. Nadie. Nessuno. Novela. Romanzo. Novela. Romanzo. Novela. Romanzo. Novela. Romanzo. Oficial. Ufficiale. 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 Solo. Opinione. Orden. Ordine. Orden. Ordine. Orden. Ordine. Orden. Ordine. Proprio. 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 Perfetto. Perfezionare. Perfetto. Perfezionare. Perfeccionare. Perfeccionare. Periodo. Sobrino. Nipote. Sobrino. Nipote. Nadie. Nessuno. Nadie. Nessuno. Novela. Romanzo. Novela. Romanzo. Oficial. Ufficiale. Oficial. Ufficiale. Solamente. Solo. Solamente. Solo. Opinion. Opinione. Opinion. Opinione. Orden. Orden. Ordine. Ordine. Proprio. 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 Perfetto. Perfezionare. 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 posto planta pianta pianta placer piacere placer, piacere, placer, piacere, placer, piacere. poema, poesia, polo, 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 polo. polo, cortes, gentile, cortes, gentile, cortes, gentile. contaminare, inquinare, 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 inquinare. tarjeta postal, cartolina. tarjeta postal, cartolina. tarjeta postal, cartolina. tarjeta postal, cartolina. verter, versare, verter, versare. verter, versare, verter, versare. practica, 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 practica. practica, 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 practica. lugar, posto, lugar, posto. planta, pianta, planta, planta, pianta. placer, piacere, placer, piacere. poema, poesia, poema, poesia, polo, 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 polo. cortes, gentile, cortes, gentile. contaminare, inquinare, contaminare. tarjeta postal, cartolina. tarjeta postal, cartolina. verter, versare, verter, versare. pratica, pratica, pratica. pratica, pratica. pubblico, pubblico, pubblico. pubblico, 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 pubblico. ciencia, scienza, ciencia, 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 ciencia. odore recuperar recuperare mando comando avvertir avvisare avvisare avvertir avvisare realifar eseguire realifar eseguire realifar eseguire realifar eseguire superare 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 arrepentirse pencirsi arrepentirse pencirsi predecir predire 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 pubblico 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 ciencia scienza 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 oler odore oler odore recuperar recuperare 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 mando comando mando comando avvertir avvisare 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 realifar eseguire realifar eseguire superare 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 arrepentirse pencirsi arrepentirse pencirsi predecir predire predecir predire evitar evitare evitar evitare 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 abolir abolire abolir abolire svelare persuadir Persuadere Mirada Sguardo Mirada Sguardo Mirada Sguardo Mirada Sguardo Emission Trasmissione Emission Trasmissione Emission Trasmissione Emission Trasmissione Rechafar Rifiutare Rechafar Rifiutare Rechafar Rifiutare Reciafar Rifiutare Passar por alto Trascurare Passar por alto Trascurare Passar por alto Trascurare Passar por alto Trascurare Incluir Includere Incluir Includere Incluir includere, incluir, includere, molestar, infastidire, molestar, infastidire, molestar, infastidire, evitar, evitare, evitar, evitare, abolir, abolir, abolire, revelar, svelare, revelar, svelare, persuadir, persuadere, persuadir, persuadere, mirada, sguardo, mirada, sguardo, emision, trasmissione, emision, trasmissione, rechafar, rifiutare, rechafar, rifiutare, pasar por alto, trascurare, pasar por alto, trascurare, incluir, includere, incluir, includere, molestar, infastidire, molestar, infastidire, lanzamiento, pubblicazione, lanzamiento, pubblicazione, lanzamiento, pubblicazione, lanzamiento, pubblicazione, cura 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 renunciar dimetersi dimetersi imponer imporre imponer apretado apretado stretto apretado stretto apretado stretto dire imponer imponer impone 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 mettere prevalecer Prevalere, prevalecer. Prevalere, prevalecer, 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 inicial, iniziale, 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 iniziale. Iniziale, lanzamiento, publicazione, lanzamiento, publicazione, cura, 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 renunciar, dimettersi, imponer, imporre. Imponer, imporre, apretado, strecto, apretado, strecto, enérgico, vivace, enérgico, vivace. Disponer, disporre, disporre, dejar, smettere, dejar, smettere. Prevalere, prevalecer, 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 inizial, iniziale. Iniziale, derretir, fusione, derretir, fusione. Derretir, fusione, derretir, fusione. Movimiento, movimiento, movimiento. Movimiento, movimiento. Movimento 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 Barrio Quartiere Barrio Quartiere Barrio Quartiere Barrio Quartiere Rebosar Straripamento Rebosar Straripamento Rebosar Straripamento Rebosar Straripamento Proponer Proporre Proponer Proporre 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 Recordar ricordare restringir limitare restringir limitare restringir limitare restringir Limitare Permanecer Rimanere Distancia Gamma Distancia Gamma distancia gamma professione derretir derretir movimento quartiere rebosar straripamento rebosar straripamento proponer proporre proporre recordar ricordare restringir limitare restringir limitare permanecer rimanere permanecer rimanere distancia gamma distancia gamma professione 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 permiso autorizzazione permiso Autorizzazione Permiso Autorizzazione Permiso Autorizzazione Protegger Proteggere Protegger Proteggere Protegger Proteggere Protegger Proteggere Detectar individuare, detectar, individuare, detectar, individuare, detectar, individuare, decorar, decorare, decorar, decorare, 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 futuro, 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 futuro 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 città natale città natale città natale città natale città natale patada calcio patada calcio, patada, calcio, patada, calcio, mucho, lotto, mucho, lotto, mucho, lotto, macchina, medicina, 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 medicina. Permiso. Autorizzazione. Permiso. Autorizzazione. Proteger. Proteggere. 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 Detectare. Individuare. Detectare. Individuare. Decorar. Decorare. Decorare. Futuro. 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 Ciudad Natal. Città Natale. Ciudad Natal. Città Natale. Patada. Calcio. Patada. Calcio. Mucho. Lotto. Mucho. Lotto. Macchina. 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 Medicina. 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 Natura Mascota Animale domestico Mascota Animale domestico Mascota Animale domestico Mascota Animale domestico Persona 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 Necessario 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 fiebre fembre fiebre fembre fiebre fembre fiebre fembre fuego fuoco fuego fuoco fuego fuoco fuego fuoco fresco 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 regalo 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 Habilità Hobby Passatempo Hobby Passatempo Hobby Passatempo Hobby Passatempo Naturaleza Natura Naturaleza Natura Mascota Animale domestico Mascota Animale domestico Persona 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 Necesario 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 Fiebre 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 Fuego Fuoco Fuego Fuoco Fiesco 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 fresco regalo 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 abilità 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 hobby passatempo hobby passatempo quemar bruciare quemar bruciare quemar bruciare quemar bruciare effettivo contanti effettivo contanti effettivo contanti effettivo Contanti Empresa Azienda Empresa Azienda Empresa Azienda Empresa Azienda Controlar Controllo Controlar Controllo Controlar Controllo Controllar Controllo Orar Pregare Orar Pregare Orar Pregare Orar Pregare Presente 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 Problema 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 Promessa Promettere, promessa, promettere, promessa, promettere, promessa, promettere, relajarse, rilassare, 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 rilassare. Ricorda Quemar Bruciare Efectivo Contanti Empresa Controlo Controlar Controllo Orar Pregare Orar Pregare Presente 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 Problema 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 Promessa Promettere Promessa Promettere Relajarsi Rilassare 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 Ricorda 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 Reparar Riparazione Reparar Riparazione Reparar Riparazione Reparar Riparazione Repetir Ripetere Repetir Ripetere Il respeto Rispetto Il respeto Rispetto Il respeto Rispetto Il respeto Rispetto «Principale». «Explicación». «Explicación». spiegazione, explicazione, spiegazione, rendizione, resa, rendizione, resa, rendizione, resa, juvenile, giovanile, anormal, anormale, anormal, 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 anormal. anormale annuncio annuncio pubblicitario annuncio annuncio pubblicitario annuncio annuncio pubblicitario annuncio annuncio pubblicitario complejo complesso complejo complesso complejo complesso, complejo, complesso, riparar, riparazione, riparar, riparazione, ripetir, ripetere, ripetir, ripetere, il rispetto, rispetto, il rispetto, rispetto, principal, principale, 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 explicazione, spiegazione, rendizione, resa, rendizione, resa, juvenil, giovanile, juvenil, giovanile, anormal, anormale, anormal, anormale, anuncio, annuncio pubblicitario, anuncio, annuncio pubblicitario, complejo, complesso, complejo, complesso, conflicto, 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 conflitto desastre unico perspicaz scaltro perspicaz scaltro perspicaz scaltro perspicaz scaltro oferta tenero oferta tenero oferta tenero oferta tenero nativo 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 sagrado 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 resuelto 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 risoluto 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 educacion formazione scolastica educacion formazione scolastica educacion formazione scolastica educacion formazione scolastica presa preda presa preda, presa, preda, presa, preda conflitto, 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 conflitto desastre, disastro, desastre, disastro único, único, único perspicaz, scaltro, perspicaz, scaltro oferta, tenero, oferta, tenero nativo, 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 nativo sagrado, sacro, sagrado, sacro resuelto, resoluto, resuelto, resoluto educación, formazione scolastica educación, formazione scolastica presa, preda, presa, preda crecimiento, cresita crecimiento, cresita crecimiento, cresita justicia, justicia justicia, justicia promedio, media promedio, media promedio, media promedio, media promedio, media precauzion, attenzione precauzion, attenzione precauzion, attenzione precauzion, attenzione temperatura temperatura nozione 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 attenzione messa a fuoco attenzione messa a fuoco attenzione messa a fuoco attenzione messa a fuoco modo modalità modo, modalità, modo, modalità, modo, modalità, gastos, specie, gastos, specie, dependenza, dependenza, crecimiento, crescita, crecimiento, crescita, Justizia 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 Promedio Media Promedio Media Precauzion Attenzione Precauzion Attenzione Temperatura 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 Nozione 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 Attenzione Messa a fuoco Attenzione Messa a fuoco Modo Modalità Modo Modalità Gastos Spese Gastos Spese Dependencia Dipendenza Dependencia Dipendenza Efecto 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 HALCANZE SCOPO CONTACTO CONTATTO BENENO VELENO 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 TEMOR SOGGIZIONE TEMOR SOGGIZIONE TEMOR SOGGIZIONE TEMOR SOGGIZIONE CONTROVERSIA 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 GOBIERNO GOVERNO GOBIERNO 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 GOVERNO SÓLIDO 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 SEGURO SICURO SEGURO SICURO SEGURO SICURO SEGURO SICURO SAL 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 EFFECTO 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 ALCANCE SCOPO ALCANCE SCOPO CONTACTO CONTATTO CONTACTO CONTATTO VENENO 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 TEMOR SOGGIZIONE TEMOR SOGGIZIONE CONTROVERSIA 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 GOBIERNO GOVERNO GOBIERNO GOVERNO SOLIDO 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 SEGURO SICURO SEGURO SICURO SICURO SAL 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 SALVAR SALVARE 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 PUNTOACIÓN SECRETO SEGRETO FRASE CONDANNA FRASE VARIOS PARECCHI VARIOS PARECCHI VARIOS PARECCHI COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE COMPARTIR CONDIVIDERE BRILLAR SPLENDERE BRILLAR SPLENDERE BRILLAR SPLENDERE BRILLAR SPLENDERE SENCILLO SEMPLICE SENCILLO SEMPLICE SENCILLO SEMPLICE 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 YA QUE DA YA QUE DA YA QUE YA QUE DA SOLTERO SINGOLO SALVAR SALVARE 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 puntuazione punto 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 secreto segreto secreto segreto frase condanna frase condanna frase varios parecchi varios parecchi compartir condividere compartir condividere brillar splendere brillar splendere sencillo semplice semplice da soltero singolo soltero singolo resbalon scivolare resbalon scivolare resbalon scivolare resbalon scivolare intelligente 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 fumar Fumo Fumar Fumo Fumar Fumo Fumar Fumo Resolver Risolvere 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 PRONTO PRESTO PRONTO PRESTO PRONTO PRESTO PRONTO PRESTO DOLORIDO DOLORANTE DOLORIDO DOLORANTE DOLORIDO dolorante, dolorido, dolorante sonar, suono, sonar, suono sonar, suono, sonar, suono ruido, rumore, ruido rumore, ruido, rumore hablar, parlare, hablar parlare, hablar parlare, hablar especial speciale special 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 resbalon scivolare resbalon scivolare intelligente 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 fumar fumo fumar fumo resolver risolvere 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 pronto presto pronto presto dolorido dolorante dolorido dolorante sonar suono suono sonar suono ruido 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 rumore ruido rumore parlare hablar parlare especial special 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 deletrear sillabare deletrear sillabare deletrear sillabare deletrear sillabare gastar trascorrere gastar trascorrere gastar trascorrere gastar trascorrere sorpresa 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 camsado, stanco susto, paura paura intelligenza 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 riunirsi incontrare riunirsi incontrare riunirsi incontrare riunirsi incontrare processo processi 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 rascacielos rascacielos razcacielos grattacielo, rascacielos, grattacielo, rascacielos, grattacielo, ruidosamente, a voce alta, ruidosamente, a voce alta. deletrear, sillabare, gastar, trascorrere, gastar, trascorrere, sorpresa, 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 cansado, stanco, cansado, stanco, susto, paura, susto, paura, inteligencia, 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 inteligenza, reunirse, incontrare, reunirse, incontrare, proceso, processi, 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 rascacielos, grattacielo, rascacielos, grattacielo, ruidosamente, a voce alta, ruidosamente, a voce alta, partido, incontro, partido, incontro, partito, incontro, partito, incontro, a menudo, spesso, a menudo, spesso, a menudo, spesso, eterno, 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 A distanza. Remoto. A distanza. Algunas veces. Qualche volta. Algunas veces. Qualche volta. Algunas veces. Qualche volta. Algunas veces. qualche volta miembro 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 annuale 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 origen origine origen origine origen origine decada decennio decada decennio decada decennio decada decennio germe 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 partito incontro partito incontro a menudo spesso spesso a menudo spesso eterno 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 remoto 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 a distanza a distanza qualche volta qualche volta miembro annuale origin origine decada decennio germe germe definizione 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 Sur, Sud, Sur, Sud, Sur, Sud, Sur, Sud. PASADO PREZIOSO PREZIOSO PROSA ARITHMETICA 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 ALMIRANTE AMIRALIO ALMIRANTE AMIRALIO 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 FILA RIGA FILA RIGA FILA RIGA FILA RIGA INSTRUTIVO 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 Affectar. Influenzare. Affectar. Influenzare. Affectar. Influenzare. Definizione. Definizione. Sur. Sud. Sur. Sud. Passato. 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 Precioso. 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 Prosa. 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 Aritmetica. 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 Almirante. Amiraglio. Almirante. Amiraglio. Fila. Riga. Fila. Riga. Instructivo. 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 Affectar. Influenzare. Affectar. Influenzare. matrimonio. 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 Cuoia. Joyello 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 Refugio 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 rifugio, tumulto, tumulto, biologo, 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 biologo biologo Asistir assistere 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 Instrumento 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 Autor Autore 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 Autor Autore Unanime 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 Buono Decente Buono Decente Buono Decente Buono Decente Matrimonio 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 Joya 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 Refugio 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 Tumulto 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 Biologo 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 Asistir Assistere Assistir assistere instrumento strumento instrumento strumento autor autore autor autore unanime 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 bueno decente bueno decente nutricion nutricione nutricion nutricione nutricion nutricione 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 negrita grassetto negrita grassetto negrità, grassetto, negrità, grassetto, mirar, pari, mirar, pari, mirar, pari. Contemporaneo, contemporaneo, armada, marina militare, armada, marina militare, armada, marina militare, armada, marina militare, historiador, storico, historiador, storico, historiador, storico, creatura, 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 simbolo, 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 simbolo. simbolo ficzione masculino maschio Masculino Nutricione Negrità Grasetto Negrità Grasetto Mirar Pari Mirar Pari Contemporaneo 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 Armada Marina Militare Armada Marina Militare Historiador Storico Historiador Storico Creatura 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 Simbolo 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 Ficzione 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 Masculino Maschio Masculino Maschio Laboratorio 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 Immaginazione. Cellula. Honestità. Daño. Daño. Danno. Indipendenza. Rango. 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 Fortuna. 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 Fortuna Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Financiar Fondo Financiar Fondo Financiar Fondo Financiar Fondo Laboratorio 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 Imaginación Imaginazione Imaginación Imaginazione Celula Cellula Celula Cellula Honestidad Honestà Honestidad Honestà Daño Dano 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 Independencia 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 Indipendenza Rango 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 Fortuna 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 Basura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Financiar Fondo Financiar Fondo Ayuda AIUTO Ayuto Aiuto Aiuto aiuta, aiuto, revisione, passo, ritmo, passo, ritmo, passo, ritmo, passo, ritmo, progetto, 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 trama, tracciare, trama, tracciare, trama, tracciare, reliquia, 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 misterio, mistero, misterio, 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 mistero, misterio, mistero, tendenza palcoscenico palcoscenico mito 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 misterio mistero tendencia tendenza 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 palcoscenico palcoscenico mito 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 campana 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 campagna campion campione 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 campione, paliglio, bacchette, paliglio, bacchette, paliglio, bacchette. Entrenador, allenatore, union, unione, unione, sabor, gusto, sabor. Gusto, semilla, seme, semilla, seme, insecto, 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 botón, pulsante, botón, pulsante, calendario, calendario. Calendario, calendario, campana, campagna, campana, campagna. Campeon, campione, campione, paliglio, bacchette, paliglio, bacchette. Entrenador, allenatore, entrenador, allenatore. Brújula, bússola, brújula, bússola. Brújula, bússola, brújula, bússola. Concurso, concorso, concorso, concorso. Concurso, concorso. Dificultad, difficoltà. Dificultad, difficoltà. Dificultà. Dificultà. Electrónico. Elettrónico. ELECTRONICO ESPERAR ASPETTARSI ESPERAR ASPETTARSI ESPERAR ASPETTARSI ESPERAR ASPETTARSI ALIMENTAR ALIMENTAZIONE ALIMENTAR ALIMENTAZIONE ALIMENTAR ALIMENTAZIONE ALIMENTAR ALIMENTAZIONE VUELO VOLO VUELO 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 fluir, flusso, fluir, flusso, fluir, flusso. Tonto, scemo, congelare, congelare, congelare. Congelare, brujula, bussola, brujula, bussola. Concurso, concorso, concorso, concorso. Difficultà, difficoltà, difficoltà. Elettronico, elettronico, elettronico. Esperar, aspettarsi, esperar, aspettarsi. Alimentar, alimentazione, alimentar, alimentazione. Vuelo, volo, vuelo, volo. Fluir, flusso, fluir, flusso. Tonto, scemo, tonto, scemo. Congelar, congelare, congelare. Amispad, amicizia. Amispad, amicizia. Amispad, amicizia. Amispad, amicizia. Mueble, mobilia. Mueble, mobilia. Mueble, mobilia. Mueble, mobilia. Ganancia. Guadagno. Ganancia. Guadagno. Ganancia. Guadagno. Ganancia. Guadagno. Galleria. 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 Reunir, raccogliere, reunir, raccogliere, reunir, raccogliere, reunir, raccogliere, guardia, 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 guardia. guardia mitad meta mitad meta mitad meta mitad meta in general in generale in general in generale in general in generale, in generale. Invitazion, invitare, invitazion, invitare, invitazion, invitare. Invitazione Invitare It Articolo It Articolo It Articolo It Articolo Amistad Amicizia Amistad Amicizia Mueble Mobilia Mueble Mobilia Ganancia Guadagno Ganancia Guadagno Galeria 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 Reunir Raccogliere Reunir Raccogliere Guardia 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 Mità Metà Mità Metà Subs fan necesario Im Generale In Generale gettinare Invitación Invitare Invitare It Articolo It Articolo Alegría Gioia Alegría Gioia Alegría Gioia Alegría Gioia Jurado Juria Jurado Giuria Jurado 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 Giuria Niño Ragazzo Niño Ragazzo Niño Ragazzo Niño Ragazzo Reino Regno Reino Regno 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 Conocimiento Conoscenza Conocimiento Conoscenza Conocimiento Conoscenza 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 Parece Assomiglia a Parece Assomiglia a se bueno para Se bueno para essere bueno per se bueno para essere buono per se buono para essere buono per se buono para essere buono per rivista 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 gestionar gestire gestionar gestire gestionar gestire gestionar gestire casar sposare casar sposare casar sposare casar sposare allegria gioia allegria gioia jurado giuria jurado giuria niño ragazzo niño ragazzo reino regno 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 conocimiento conoscenza conocimiento conoscenza parece assomiglia a parece assomiglia a se bueno para essere buono per se bueno para essere buono per rivista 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 gestionar gestire gestionar gestire casar sposare casar sposare carne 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 memoria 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 oceano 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 o Oceano Microscopio Medianoce Temporada Stagione Temporada Borde Bordo Borde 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 Bordo Estadio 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 Universidad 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 Università Dieta Carne Memoria Oceano Oceano Microscopio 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 Medianoche Mezzonotte Mezzonotte Temporada Stagione Temporada Stagione Borde Bordo Borde Bordo Estadio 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 Universidad Università Universidad Università Dieta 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 Mente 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 Missione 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 Attività Passar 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 Passaggio Passar Passaggio Passaghero Passengeri Passaghero Passengeri Passaghero Passengeri Passaghero Passengeri Paz Pace Paz Pace Paz Pace Paz Pace Por ciento Per cento Por ciento Per cento Por ciento Per cento Por ciento Per cento Foto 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 Cebo Isca Cebo Isca Cebo Isca Cebo esca elegancia eleganza elegancia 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 mente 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 misión Missione Attività Passar Passaggio Passagero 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 Paz Pace Paz Pace Por ciento Per cento Por ciento Per cento Foto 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 Cebo Esca Cebo Esca Elegancia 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 El plástico Plástica El plástico Plástica El plástico Plástica El plastico. Plastica. Trampa. Trappola. Trampa. Trappola. Trampa. Trappola. Posible. Polvo. Polvere. Polvo. Polvere. Polvo. Polvere. Alabanza. Lode. Alabanza. Lode. Alabanza. Lode. Alabanza. Lode. Preparare. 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 ponerse, indossare, ponerse, indossare, ponerse, indossare, ponerse, indossare, recibir, ricevere, recibir, ricevere, recibir, ricevere, grabar, disco, grabar, disco, grabar, disco, grabar, disco, regreso, ritorno, regreso, ritorno, regreso, ritorno, el plástico, plástica, trampa, tráppola, trampa, tráppola, posible, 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 polvo, polvere, alabanza, lode, alabanza, lode, preparar, preparare, preparar, preparare, ponerse, indossare, ponerse, indossare, recibir, ricevere, recibir, ricevere, grabar, disco, grabar, disco, regreso, ritorno, regreso, ritorno, grossero, maleducato, grossero, maleducato, grossero, maleducato, datos, dati, datos, dati, datos, dati, datos, dati, rendirse, abbandonare, rendirse, abbandonare, rendirse, abbandonare, rendirse, abbandonare, aggravesido, grato, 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 aggravesido, serra invernadero serra invernadero serra invernadero serra fabula servizio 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 servicio servizio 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 servizio, servizio, soñoliento, assonnato, soñoliento, assonnato, soñoliento, assonnato, soñoliento, assonnato, velocidad, velocità, velocità, piccante, speziato, piccante, speziato, piccante, speziato, piccante, speziato, grossero, maleducato, grossero, maleducato, datos, dati, rendirse, abbandonare, rendirse, abbandonare, agradecido, grato, agradecido, grato, invernadero, serra, invernadero, serra, fabula, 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 servizio, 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 soñoliento, assonnato, soñoliento, assonnato, velocidad, velocità, velocidad, velocità, piccante, speziato, piccante, speziato, derramar, versare, derramar, versare, derramar, versare, derramar, versare, derramar, versare, resumen, sommario, resumen, sumario, resumen, sumario, resumen, sumario, resumen, sumario, monumento, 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 Canucha Maximo Máximo Curva Curva Estilo Mentir Dire una bugia Mentir Dire una bugia Mentir Dire una bugia Derramar Versare Derramar Versare Resumen Summario Monumento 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 Paja Canucha Paja Canucha Maximo Maximo Massimo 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 Curva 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 Tramo Tramo Allungare Tramo Allungare Estilo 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 riuscito, exitoso, riuscito, mentir, dire una bugia, mentir, dire una bugia, boleto, biglietto, boleto, biglietto, boleto, biglietto, suspiro, sospiro, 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 sospiro motivo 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 hazaña impresa hazaña impresa hazaña impresa hazaña impresa despertar svegliare despertar svegliare despertar svegliare despertar svegliare boda nozze boda nozze boda nozze bronze bronzo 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 bestia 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 sin lugar a duda di sicuro boleto sospiro motivo motivo azaña impresa despertar svegliare svegliare boda noz boda activo sin lugar a duda di sicuro sin lugar a duda di sicuro attacca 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 Attaque, attacco, morire di hambre, morire di fame, simbolizar, simboleggiare, simboleggiare, simbolizar, simboleggiare, simbolizar, simboleggiare, objetivo, bersaglio, objetivo, bersaglio, breccia, divario, arruga, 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 reverenza, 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 Riverenza, chefe. Capo. Agonia. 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 agonìa curiosità ataque attacco attacco morir di hambre morire di fame simbolizzare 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 obgettivo bersaglio obgettivo bersaglio breccia divario breccia divario arruga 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 ruga reverenza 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 jefe capo jefe capo agonìa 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 curiosidad curiosità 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 Interesar, interesse, interesar, interesse, interesar, interesse, interesar, interesse. Diablo, diavolo, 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 diavolo. Diavolo Barbaro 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 Cultivo Raccolto Cultivo Raccolto Cultivo raccolto, cultivo, raccolto, perdonar, perdonare, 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 surgir, emergere, surgir, emergere, surgir, emergere, caricatura, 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 caricatura mágico magia mágico magia espada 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 arma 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 Arma, Arma, Interesar, Interesse, Interesar, Interesse, Diablo, Diavolo, Diablo, Diavolo, Barbaro, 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 Cultivo, Raccolto, Cultivo, Raccolto, Perdonar, Perdonare, Perdonar, Perdonare, Surgir, Emergere, Surgir, Emergere, Caricatura, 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 Magico, Magia, Magico, Magia, Espada, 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 Arma, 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 veicolo bomba bomba bienestar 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 cosas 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 cosi schema pompa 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 codicia avidnita codicia avidnita codicia avidnita codicia avidnita desafio sfida desafio sfida desafio sfida desafio sfida piel penne piel pelle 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 veicolo veiculo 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 bomba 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 bienestar benessere bienestar bienessere cosas cosi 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 benessere veiculo benessere ce intercambiar scambio intercambiar scambio unificar unificare esplorare residir risiedere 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 riserva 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 corteza crosta corteza crosta corteza crosta corteza crosta fair far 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 さら far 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 Cesare, Cessare, Transmettere, Supervivencia, Supravivenza, Supervivenza, supervivencia alquilar affitto intercambiar scambio intercambiar scambio unificar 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 explorar esplorare explorar esplorare residir risiedere residir risiedere reserva riserva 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 cortezza crosta cortezza crosta cesar cessare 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 transmitir transmitir transmitere transmitir transmitere transmitere supervivencia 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 Affitto Alchilar Affitto Completar Completare Completar Completare Completar Completare Completar Completare Impression Stampare Impression Stampare Impression Stampare Impression Stampare Creativo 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 Poster poster manifesto poster manifesto poster manifesto poster manifesto peligro pericolo pericolo sacudir scuotere scuotere distruggere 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 documento documento economico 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 electricidad electricità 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 completar completare completare impression stampare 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 creativo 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 poster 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 manifesto peligro pericolo peligro pericolo sacudir scuotere scuotere distruggere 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 documento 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 dissolvenza, descolorarsi, colpa, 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 colpa. Encargarse de manilla. Encargarse de manilla. Encargarse de manilla. Encargarse de manilla. Heroe. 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 Insistir. Insistere. Insistere. Insistere insistere. LONGITUD. LUNGHEZZA LONGITUD. Lunghezza Longitud Lunghezza Longitud Lunghezza Oien dia Al giorno d'oggi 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 Darse cuenta de Rendersi conto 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 Genero Genere Genero Genere Genero Genere Genero Genere sobresalir, eccellere, sobresalir, eccellere, sobresalir, eccellere, descolorarse, dissolvenza, colpa, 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 encargarse de, maniglia, encargarse de, maniglia, eroe, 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 insistir, insistere, insistir, insistere, longitude, lunghezza, longitude, lunghezza, hoy en día, al giorno d'oggi, hoy en día, al giorno d'oggi, darse cuenta de, rendersi conto, darse cuenta de, rendersi conto, genero, genere, genero, genere, sobresalir, eccellere, sobresalir, eccellere.